P.G.M.A.S. Cattivo? Cattivo? Chi è il più cattivo? Sei tu, padrone. E adesso? Guardate, P.G. Robot. Robot ha la bua. Che cosa è stato? Padrone. Puoi aggiustarlo? Padrone. Aspetta, padrone. Sei stato ingannato anche tu, Romeo. Vento da super gufetta! Ciao! Eravote più divertenti da cattivi che da buoni. Sono sempre stati buoni, Romeo. Tu sei malvagio. Non importa quale travestimento indossi. Oh, padrone. È bello averti di nuovo. Così come sei. È bello riovere anche te così come sei, gufetta. Prometti di non cambiare mai. Siete sicuri? Di non voler fare il mio diabolico balletto della vittoria? Super Pigiamini! Scherzetto! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! L'ho quasi preso! Dove è finito? Sì! Yuhu! Attenso, gattino! Robot! Mettimi giù! Che vai? Aspettami! Romeo, qual è la manopola che inverte l'effetto? Ah, non te lo dirò mai! Ok. Allora dovrai dirmi che animale vuoi diventare. Non lo farai. No, ti prego, ti prego, ti prego. Non voglio diventare un animale. Basta, animali! La manopola è su quel lato! Sì! Aspetta un nanosecondo! Cosa? Sì! Smettila! Sì! Ti prego! Ehi, Gatto Boy! Ahahahah! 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 Gatto Boy, prendi il puntino! Prendi il puntino! Bravo, micetta! Ahahahah! Sto fermo, Gatto Boy! Tranquillo, Gatto, Gatto Boy! Sei con me ora? Preso! All'improvviso è diventato imbarazzante farsi grattare il mento. Scusa, Robot, devo andare. Sei, Robot, ti sei preso cura di me molto bene. Sarai bravo con un vero animale domestico. Dici sul serio? Forse il padrone mi lascerà tenere un gattino un giorno. Mi dispiace, Robot. È bel tentativo, Romeo. Era un piano davvero perfetto. E tu l'hai dovuto rovinare perché volevi un gatto. Mi dispiace, padrone. La navetta è a posto, Pidgearobot. Bravissimo, Pidgearobot. Si torna a casa. Non c'è fretta. Stare nello spazio comincia a piacermi. Ok. Almeno il lunamagnete funziona ancora. Presto. Inseguiamo i pigiamini. Devo riprendermi il cristallo di luna. Eh? Oh, dai, forza. Stanno fuggendo. Più veloce, brutto lunamagnete. Più veloce! Finalmente, casa dolce casa. Che dobbiamo fare col cristallo della luna rossa? Pidgearobot. Per favore, mettilo nella camera blindata. Lì sarà al sicuro. Come stai, Gekko? Bene, adesso. Sei stato molto coraggioso lassù. Ero un po' impaurito all'inizio. Ma quello che ho temuto di più è stato di non poter essere un eroe per voi. Ciò che conta è aver fermato lunetta e aver salvato i nostri concittadini. Ah! Stavolta avete vinto voi, Pidgeapessi. Ma quel cristallo di luna tornerà ad essere mio. Vedrete! Super Pidgeamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, avete visto la luna rossa ieri sera? Ah, sì! Io l'ho osservata col telescopio e ho visto un sacco di cose strane accadere lassù. Tu non immagini quante. Tu non sei un vero pirata! State bene, ragazzi. No! Siamo davvero nei guai. Ho mandato all'aria tutto, ragazzi. Vi avevo promesso che avrei protetto tutti i carri. Invece ho pensato solo alla mia lucertola. Questo è lo spirito del carnevale. E allora salviamo il carnevale. È il momento dell'eroe. E come? Sei attaccato alla lingua della lucertola. Smettila! Tu non sei un vero pirata! Mi avranno anche bloccato qui, ma... So come liberarmi. Gufetta, premi il bottone con le tue piume da super gufetta. La lingua della lucertola rientrerà e mi libererò. Ma è sotto il controllo di Romeo. Lui lo premerà di nuovo. Colpisci l'antenna sui suoi occhiali, così non potrà più controllare nulla. Piume da super gufetta! Basta, hai piegato la mia antenna! Sono libero! Andiamo via da qui! No! Prima le cose importanti. Devo liberare te e Gattoboy. Muscoli da super gecko! Ora dobbiamo togliere tutti i dispositivi e poi sbarazzarci di quei brutti ninja pirati! State indietro, pigiamini d'acqua dolce! Aspetto da super gufetta! Fermiamo la nave dei ninja pirati! Più veloce! Un carro mi basterà! Lo trasformerò in un robot e conquisterò il mondo! No! Ormai è diventata la mia nave pirata! Perché ci siamo fermati? Il semaforo è rosso, ma stai scherzando! Certo che conosco le regole. Col verde passi, col rosso ti fermi. E vieni catturato! Ecco fatto! Cosa? Ho dei super raggi felini? Yuhuuu! What up! Sì! Scudi da super gecko! Sono invincibile! Piume da super gufetta! Che meraviglia! Ma che cosa ci succede? Quel cristallo ci ha dato nuovi poteri, Gekko! E sono straordinari! Ed è tutto merito di Pijarobot! Non illudetevi che sia finita qui, Pijamask! No! Non lo seguire! Se n'è andato, Gekko! Mi dispiace! Saresti stato il miglior Pijarobot del mondo! Avremmo potuto salvare ogni situazione! Mi dispiace! Amore! Si è finita! Davidevi che ormai la riccomanda di rinforzare a quindi ti metti! Vuole entrare nella nostra squadra anche se Romeo cerca di telecomandarlo. Ehi, Pidgeorobot! Coraggio, Pidgeorobot! Dai, vieni con noi! È il momento del... Non esegue più i miei comandi! Prendetelo! Sì, padrone. Bravissimo, Pidgeorobot! Ciao, ciao, Romeo! Sì, liberi! Attaccali, barattolone! No, neanche io voglio più essere telecomandato. Sì, gentile con me. Avanti, tutti alla base! Si potrebbe almeno andar via da qui. Solo se lo chiedi, per favore. Per favore? Io sono Robotina. Lo so. Vi prenderò Pidgeamasks e riprenderò anche te, Minirobot. Ci rivedremo presto! Sì, come no! Pidgeorobot, benvenuto in squadra! Manda lezione! Di notte salviamo la situazione! Sono loro i tuoi rinforzi! Andiamo, ragazzi! Svegliatevi! È il momento dell'eroe, ricordate! Giacomo, raccontaci una storiella della buonanotte. Ora tocca a noi! Prendilo, Robot! No! Lasciami andare! Tienilo fermo! Ehi! Lascia in pace il nostro amico! Supergazzo a velocità! E... Spreccia via! Sì! Prendi questo grosso cattivone! Guardate che mi avete fatto fare! Il mio povero robottino! Sì! Giochiamo, Romeo! Non ora, Robot! Sto facendo il malvagio! Mettimi giù all'istante! Bravi! Vi siete ricordati le mosse che vi avevo insegnato? I miei eroi! Supereroi! Voglio giocare con la macchina! No! Non toccarla! Cattivo, Robot! Cattivo, Robot! Il mio raggio l'ha tanti! Cos'è successo? È una lunga storia, ma prima... Chi siete? Gatto Boy, da quello che ricordo! E io, Guffetta! Questa non è l'ultima volta che ci incontriamo, Pijama! Aspettami, padrone! Salve, salve! Sono il tuo pupazzo, Romeo! Obedisci a me, amico! È finita, Romeo! Oh, vattene a casa, Gatto Boy! O racconterò a tutti di te e del tuo preziosissimo signor Miau! Fa pure! Ma ora che hai preso lui, te la devi vedere con me! È con me! È con me! Ah, sì? Hai! Ciao! Non vorrei essere in te! Fermali, robot! Arrivati! Ora dobbiamo solo azionare l'invertitore! Oh, Lionel Junior! La mia signorina piumetta! Oh, no! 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 Ma dov'è il signor Miau? Signor Miau! Squadra di Mini Ninja, siete pronti! Oh, oh! Pronti a fare cosa? Pronti per la partita finale per la quale ci siamo allenati finora! Spiaccicare il vostro quartier generale e bloccarlo per sempre! Oh, no! Oh, no! Hanno preso la Gattomobile! È il momento dell'eroe! Gattoboy! Con la tua super velocità, ferma i Mini Ninja sulla strada! Mentre Gekko raggiungerà il quartier generale! Spassiamo via questa spazzatura! Gekko! Usa la super forza per deviare le palle appiccicose! Ricevuto! Muscoli da super Gekko! Non restate lì fermi come tanti bambolotti babbei! Se non riuscite a passare dal cancello, passate oltre il cancello! Gattoboy! Presto in difesa! Gekko! Utilizza il mimetismo! Ma al destri citrulli! Ci penso io! E con un bel tiro, quartier generale addio! Pensaci tu, Gekko! Gekko! Ci dispiace! Avremmo dovuto ascoltarti! No! È solo colpa mia! E ora Romeo costringerà Lionel a distruggere il quartier generale! È il momento dell'eroe! Dove stai andando? Ora sali! Lo distruggeremo con la tua potenza rettiliana! Il quartier generale cadrà! Da questa parte, bello! Mi dispiace, Lionel! Avrei dovuto fidarmi! Ma ora sarà come i vecchi tempi! Ricordi il nostro gioco? Riporta! No! Distruggi il quartier generale! Questa sì che è una brava lucertolina! Ehi! Ti va di giocare? Certo! Supergatto velocità! Presi al volo! Fermati! Obedisci al tuo mostruoso padrone! I robot odiano l'acqua! Ve la farò vedere la prossima volta, Pijamask! Ti voglio bene anch'io, mio piccolo Lionel Lou! Ti vogliamo bene anche noi, Lionel! Scusa per prima! Ehi! Vuoi un croccantino? No! Super Pijamini, fate festa? Con Lionel Sauro sarà una bella giornata anche questa! Nessuna distrazione questa volta! Mi ha quasi colpito, padrone! Oh, smetti di lamentarti! Aiutami a prenderla! Solo un po' più veloce! Non mi prenderai, robot! Agli sfarfallanti! Hanno preso Gufetta! Devo distraere Romeo finché Giacono riesce a fermare l'orologio! Ma, padrone, l'avevo già presa! Ti lamenti ancora? La cosa importante è che abbiamo rallentato la pennuta! Prova a prendermi se ci riesci, Romeo! Supergatto velocità! Smettila di distrarmi! Ho una città da rallentare! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Supergatto balzo! Troppo tardi! Pijamasks! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh no! Comincia la festa, gente! Divertiamoci un po'! Muscoli da supergeco! Come? Sì! Ce l'hai fatta, Giacomo! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento! Ma non lasciandomi distrarre, sono stato in grado di arrivare qui indisturbato! Si tratta solo di muoversi insieme! È il momento dell'eroe! Questo balletto è carino! Ma era molto più divertente insieme al mini-gatto, Boy! Ehi! Forse devo rimpicciolire anche voi, mini-ninja! Fermati! Non sai neanche quali pulsanti toccare! E tu non sai manovrare il puntatore! Sì che so farlo! Non credo! Sì, invece! Ehi, la festa è finita! Metti giù il puntatore, furfante! Rimpicciolisci la pennuta scervellata! E prendete la lucertola, mini-ninja! Aiuto! Ora vi rimpicciolisco, Pijamax! Pista, guffetta! Ma che collini! Qualcosa mi fa il solletico! Sì, yuhu! Sono di nuovo grande! No! Lascialo! Muscoli da super gioco! Sì! Mini-ninja! Prendete il restringitore! Gufetta! Il pannello dei comandi! Ehi! È il momento dell'eroe! Forza, Gatto Boy! Ce la puoi fare! Ce la può fare, davvero! A farci fare una risata! Ha preso anche il palco! L'esebizione di danza è seriamente a rischio! È giunto il momento di liberarci! Non mi interessa se sembrerò sciocco! Sarebbe meglio se partecipassi ad uno spettacolo comico! Tranquillo, Gatto Boy! Mi serviva un bagno! Sciocco, no! Ora lo faccio! Tornado Roteate! No! Ben fatto! Ce l'hai fatta! Ah! Ora salviamo la festa! Come? No! Muscoli da super gioco! Noiosi super pigi a guastafeste! Non mi lasciate mai divertire! Sai, hai un gran bel ritmo, Lunetta! Davvero? Non lo stai dicendo per finta? Sono serio! Mostraci dei passi! Fai i tuoi saltelli e alla fine aggiungi il Tornado Roteante! Oh, sì! Mi piace così! Guarda come filano! Gatto Boy è bravo nelle giravolte! Riportiamo a scuola le attrezzature! Lunetta si sta divertendo così tanto che probabilmente non le dispiacerà! Quella lucertola non sa sferrare un colpo! Ah, sì? Ci riuscirò la prossima volta! Lo vedrai! Mini Ninja! Avanti la riete! Uno! Due! Tre! Sono dei cisanetti il più forte! Distruzione e roccia alla gioco! Non si è ancora rotta! Almeno per ora! La situazione inizia a diventare assurda! Vuoi dire che non lo era quando il Ninja della Notte ha cominciato a piegare tutti i lampioni? Ecco l'ho trovata! La frantumerò io! Vedrai! A costo di tirarla contro il palazzo più resistente della città! E indovinate qual è? Non la nostra base! E se si rompesse? Senza la base non possiamo essere i pigiamas! Non puoi farlo, Ninja della Notte! Pensavo che tu avresti capito, zampe di lucertola! Anche tu stavi cercando di frantumare questa roccia! Saltate! Per tutti i rettili! Non posso permettere che accada! Oh, no! Ci sta venendo addosso! Non rimanete fermi a guardare! Alice Farfallanti, c'è mancato poco! E il Ninja della Notte è fuori controllo! È tutta colpa mia! Muscoli da Supergeco! Dovevo chiedervi di aiutarmi! Volevo mostrarvi che pur non avendo frequentato il corso, anch'io conosco il giardinaggio! Non preoccuparti, Gufetta! Qualche idea, ora? Sono tutta orecchi, davvero! Pensiamo, pensiamo! Questi semi sono proprio ovunque! Oh! Vanno ovunque lì trasporti il vento! Ecco! Questa è una grande idea, Gekko! Ovunque soffia il vento! Tutto quello che dobbiamo fare è direzionare il vento dove vogliamo! So come fare! Ma mi servono tutte le conoscenze di giardinaggio! Qual è il piano? Venite con me! È il momento dell'eroe! Pronto, Gekko! È il momento dell'operazione elimina l'erbace! Pronto, Gatto Boy! Pronto! Vento da Supergufetta! Ehi, i miei semi! E' ripaccia inutile! Presi! Tutti i semi! Ah, sì? Guardate come ne faccio crescere altri! Ora proviamo la tua idea! Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua! Forse queste orribili erbace lunari, no! Sì! Lo so, ma... È stata colpa di lunetta, non mia! Che c'è, lucertolina? Vorresti quest'auto? Beh, allora vieni a prenderla! Per tutti i rettili! Arrivo! Attento! È il quartier generale! Adesso sì che mi hai presa in trappola! C'è il Luna Board! È sotto l'auto! Oh no! Sta per cadere! Vento da Supergufetta! Non dirmi che pensavi che avrei lasciato a casa il mio Luna Board! Superfresa Rattile! Oh no! Sto per cadere! Sono stato io! Gatto Boy! Non resisterò per molto! Tieni duro, Guffetta! Arrivo! Ruggito Gatto! Immagino che ora darai la colpa a me, lucertolina! Ah ah ah! No! Da adesso smetterò di incolpare te! Questa non è colpa tua! È solo mia! È il momento dell'eroe! È di assumermi tutte le mie responsabilità! È di rimediare! Muscoli del Supergeco! È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron! Non dovevo lasciarla fuori! Tutto a posto, Giacco! Ti aiuteremo a riprenderla! E credo di sapere come!